Charles Baudelaire, dalle Fleur du Mal, profumo esotico. Quando, con gli occhi chiusi, in una calda sera d'autunno, del tuo seno ardente respiro il profumo, vedo svolgersi rive felici, che con le sue fiamme un sole monotono, lento, abbaglia. Un'isola indolente, dove la natura ha creato alberi e frutti strani e saporiti, dove gli uomini hanno il corpo snello e forte, dove l'occhio delle donne per la sua schietta luce accende. Guidato dal tuo odore, verso climi affascinanti, vedo un porto, fitto di alberi e vele ancora affaticate dal fluttuare dei marosi, mentre il profumo dei verdi tamarindi che circola nell'aria e che mi gonfia le narici dentro l'anima si mischia, laggiù, con il canto dei marinai.